Non avremmo mai creduto Che saresti riuscito ad arrivare fin qui Adesso ti aspetta lo scontro finale con Zarok Si è circondato di guardie del corpo Sir Fortescue, vecchio nemico, ci incontriamo di nuovo Hai trascorso un secolo come cibo per vermi E non sei riuscito a disfarti dell'ingenua ossessione di liberare Gallomere Siate pronti ad attaccare, guerrieri? Voglio che i cani abbiano un midollo da rosicchiare fra un'ora Che cos'è Fortescue? Il tuo portafortuna? Per l'onore di Gallomere! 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 Oh Grazie a tutti. La fortuna ti ha riso sempre in battaglia, Fortescue. Vediamo come te la cavi contro il mio campione, il defunto Lord Cardock. Mangia le persone come se fossero pasticca di vitamine. La fortuna ti ha riso sempre in battaglia. La fortuna ti ha riso sempre in battaglia. La fortuna ti ha riso sempre in battaglia. Basta così, ne ho abbastanza di te e della tua impertinenza. Dov'è il sortileggio? Ah, sì! No, non quello lì. Ah, adesso è mio potere.